YouTube, io sono Mako e questo è Mako's Corner. Bentornati al vostro appuntamento musicale settimanale preferito. E questa settimana, ragazzi, andiamo a fare la reaction a un album italiano di una rapper italiana che non vedevo l'ora di ascoltare. Infatti oggi andiamo a fare la reaction a Vera Baddy, il nuovo album di Anna. L'unica, ragazzi, e qua lo dico e lo sottoscrivo, l'unica vera rapper donna rilevante al momento in Italia. E che dire di Anna, ragazzi, io la seguo da un bel po'. Ho fatto già qualche reaction sul canale, specialmente all'ultimo suo progetto Lista 47 e a qualche altro suo singolo. Oggi appunto andiamo a farci la reaction all'album, che contiene, raga, tipo 18 canzoni, sono tantissime, e ci sono un sacco di altri featuring con ovviamente i principali rappers italiani. Io metto già subito le mani avanti, ragazzi, non sono proprio un super fan di tutti quanti, mi piace ascoltare la musica rap, la musica trap, però non sono un esperto. Infatti il featuring che più mi ha colpito è stato quello con Silly Ellie, che, raga, io la conosco perché adoro l'hyperpop, non vedo l'ora di sentire la loro canzone insieme, quindi direi che possiamo iniziare subito. Ma prima di farlo, ragazzi, come al solito vi ricordo che se volete sostenere Mako's Corner basta lasciare un mi piace e iscrivervi, è gratis, fatelo. Inoltre qua sotto trovate anche tutti quanti i miei social se volete andarmi a seguire. Bene, io so che Anna forse guarda questa reaction, quindi se la stai guardando, Anna, io ti chiedo scusa per qualsiasi cosa e avrò questa pressione, insomma, per tutto quanto il resto del video. E sì, lo dico perché appunto la reaction alla Lista 47 Anna l'ha vista. Mi pare che abbia visto anche qualche altro video, quindi sì, the pressure is on me. Io direi che possiamo subito partire quindi dalla primissima traccia, intro. Calla la pressione quando posso, bitch, I'm a monster, pesce grosso, vengo bitch, I'm a monster. Penso alla droga se mi parlano di cozza, ero quella di che cozza? Ditemi voi nei commenti che cosa vuol dire cozza in termini di... Tagliamo fuori così, impara. Non fare la bitch con Anna. Penso solamente che non c'è competizione. Scrivevo le barre, non seguivo la lezione, perché nella testa avevo solo una missione. E bitch, guarda dove sei arrivata. Ma ve la ricordate da bando? Mentre eravamo chiusi in casa. Avevo solo 16, ma piena di big dreams. Pretty young rich, ragazzina coi milioni. Tra l'altro lei sta molto bene l'inglese e ha spiegato anche perché, perché si guardava i makeup tutorial in inglese. Ci sta, secondo me è una cosa che la distingue molto dal panorama. Cioè già lei si distingue perché è comunque davvero la hit girl del rap italiano. Però appunto questa cosa che scrive anche in inglese lo sa molto bene. Good for her. Andrei quindi al primo featuring dell'album, la seconda traccia che si chiama Bikini, featuring Gue. No vabbè, tipo il letto che scricchiola. Ok. Baddies vengono a cantare allo stadio, prima o poi succederà. Io in realtà l'avevo già sentita questo pezzo su TikTok. Con registro tutto basso, monotone, figo. Big money. Giue. Slow down baby, per come ti muovi sai che io divento crazy. Ok, anche lui con l'English. Perché grosso c'è solo il debito. Di grosso c'è solo il debit. Ok. Prenderanno schiaffi se non rispetti Anna. Yes. Onestamente adoro il fatto che comunque anche tutti quanti i ragazzi del giro rispettano tutti Anna, essendo appunto la ragazza di punta. Lei si fa rispettare, tipo un po' Nicki, e mi piace un sacco questa cosa. Andiamo ora a ABC featuring Tony Boy e Da Soup. Tony Boy purtroppo sono ignorante, I don't know who that is, ma Da Soup è un altro che io adoro, perché secondo me anche lui è uno dei più particolari della scena. Ok, bitch is knocking at your door. Sta cantando di nuovo con questo flow monotone della voce. Un registro molto basso. Invece a me piace quando lei sale, quando canta un po' di più. Ok, slay. Bitch bussano alla porta, ok. Tra l'altro, raga, mi è appena venuto in mente una cosa. Oggi io non sono al concerto di Anna, che è tipo di fronte a casa mia quasi, perché devo fare questa reaction e farla uscire. Questo è Tony Boy. Capisco molto poco di quello che dice, devo essere sincero. Pazzo. Poi iniziare a fare. Eccolo.
Ma what? Avete sentito? In un mondo dove i rapper ormai molti si somigliano tra di loro, secondo me, avere esponenti come appunto secondo me Anna e Asup che si distinguono è una figata. Passiamo quindi alla quarta traccia, Tonight. Cosa vuoi fare tonight? Ecco qua, abbiamo l'Anna un po' più cantata, con registro alto. Oh yeah, droppamelo. Cheers. Ok, fanculo il fuckboy. Noi stiamo tra baddies. Bello. Io adoro quando Anna appunto mischia il rap al cantato. Però raga, io devo fare un commento che Anna, se stai guardando, insultami. Ma sta canzone a me ricorda Fumo Bianco. Comunque sì, Tonight è molto carina, ma raga, io ci sento un po' Fumo Bianco. Passiamo ora a I Love It featuring Arti 5. Per chi non lo sapesse, neanche io in realtà lo so con certezza, però in teoria loro due stanno insieme. La pistola nella intro già promette bene. Okay. No, non va bene sta cosa. Non avevo mai sentito una canzone di Arti 5. La sua voce mi piace tantissimo. Facciamo tag team, Zack e Cody. Non sto con me, non le servono, debutto fuori. No! I love it! Posso dire che lui mi ricorda leggermente Marra in questa canzone? I love it! No, raga, cioè, insieme sono una bomba, tipo la coppia bomba proprio. La coppia gangsta a me piace tantissimo. Però anche a livello di flow, di melodia, stra catchy. Baby, sai che quando fai così, I love it! La prod più bella, posso dire, adoro. Passiamo a un'altra power couple. Secondo me abbiamo Anna con Lazza nella loro BBE. BBE appunto, quindi best bitch ever. Sono la best bitch ever. Ok. Sì, beh, anche qua alla fine il tema è un po' quello. Io sono la sugar baby di questo boy. Non risponde alle altre hoes perché io sono la best bitch ever. Come Riri con Rocky. Ha già citato Riri le altre canzoni. Lazza, it's not my thing. Però in altre collab che hanno fatto insieme loro mi piace. The Situation, la reference bellissima. La chain con il mio name. È un bel merch item da pensare magari per il tour. Passiamo raga a un'altra collaborazione assurda, nel senso che è la collab con, penso, il rapper più famoso d'Italia. Abbiamo Chica Italiana con Sfera e Basta. In America. Come la pronuncia alla fine Sfera? Anche Sfera dice America. Ok, quindi qua si parla di Anna, credo. Questa ragazza italiana che si è lasciata dietro le palazzine. Anche il testo suona molto da Sfera. Poi il titolo, Chica Italiana. Sfera ha fatto tutto un album che si chiamava Italiano, mi pare, no? Eccolo qua. Wow, sta facendo un quadro molto specifico che però è così realistico, raga. Una traccia molto in stile Sfera, effettivamente, che però non mi ha lasciato tanto. Carina, secondo me potrebbe diventare una bella hit estiva, perché ci sta, alla fine c'era un sound bello estivo. E guarda caso, anche la prossima è 30 gradi, quindi la hit estiva per eccellenza di quest'anno. Ci sta a mettere le due hit estive vicine. Parlando appunto di 30 gradi, ho fatto la reaction, la trovate sul canale. Cosa devo dirvi? La prima volta che ho sentito questa canzone, raga, vi racconto un bel fun fact. Anna droppa ritornello, io faccio così e mi si blocca la mascella. È bellissima. Mano Margarita e si gode la vita, bitch. Finora è letteralmente davvero la mia canzone preferita dell'estate 2024. Oh yes. Passiamo ora alla traccia numero 9, una traccia che già conosciamo ed è un interlude che si chiama Vieni dalla Baddie. Sempre protetta come la. Pazza.
Io adoro questa bello. Base, bellissima. Si sente che è di Andri, comunque. Vieni dalla Betty. Clap, clap, wave it, wave it. Questa è proprio da Bad Bitch, da, non so, Megan Thee Stallion. Mi piace che Anna non si vergogna di essere female, cioè di essere una ragazza. Perché non lo so, a volte magari certe ragazze si fanno scrupoli nell'entrare in questo mondo dominato principalmente dai ragazzi, dagli uomini, e quindi magari ci sono canzoni in cui vogliono fare solo le gangsta, associandosi tanto al mondo dei maschi. Anna invece rimane anche molto girly, ed è una cosa che comunque anche Nicki Minaj ha fatto, e mi piace molto questa cosa di Anna, perché appunto, per esempio, invece Fishbowl è molto maschiaccio nel suo rap, che non è una brutta cosa, per carità, però a me piace tanto che Anna abbia questa identità girly. Questo appunto mi ricorda molto anche la Nicki, e infatti, beh, tutta quanta la copertina di Anna rosa, abbiamo capito un po' anche l'inspiration, secondo me. Poi passiamo alla prossima traccia, numero 10, Miss Impossible. Un titolo interessante, bella la chitarra. Tutto per te. Ok, club. Oh yes, no toxic love, bitch. Via. Ah, ce ne sono tanti ma tu non vedi un prossimo. Quando parli di lui occhi lucidi ma non sono di felicità. Dici che non vedi mai la criticità. Ho capito. Quindi è Anna che parla a una sua amica. Ti voleva tutta per sé. Ti ha portata lontano dicendoti che ti amava. Ok, proprio un amore tossico. Oh, bella, bella, molto carina. Andiamo ora alla numero 11, che si chiama Totally Girls, featuring Nicki Savage. Anche Nicki Savage, raga, è un nome nuovo per me, però... Puoi dirmi che cosa guardi, non capisco se... No, scusate, frase interrotta da questa figata di flow e di base che è un sample. Yes, bitch. Vabbè, comunque Nicki, mi sono confrontato con alcuni miei amici e alcune mie amiche che sono più nel giro. Mi hanno detto che a loro non piace, quindi sono molto curioso. Sono una bella. Eccolo. Molto particolare la voce. Sapete cosa mi ricorda? Mi ricorda la sua voce. Non so se avete presente, secondo me sì. Quel video, quella parodia del Banco dei Pegni, dove c'è la tipa che parla così e dice: ne abbiamo molti tanti. Se trovo una clip ve la metto. Ne abbiamo molti tanti. Mi piace questo, voglio questo. Ho capito, non spaccarmi il vetro però. Vorrebbe fare ste cose ma non le farò. Sì, sembra che sia un po' rauco. Mio baddy mi passa a prendere. Non ho ancora fatto la patente. E allora come cazzo passa con la bici? Sì, raga, ne abbiamo molti tanti. È uguale. Passiamo ora alla prossima traccia, che si chiama Una tipa come me. Quando sono come il mare mosso non mi sarà addosso. Anche questa un po' estiva. Come una tempesta cielo blu. Bellissimo. La produzione sui vocals mi piace tantissimo. Ah, ho capito. È un po' turbata la baddy. Le vere bad bitches piangono, period. Comunque questa è molto chill, mi piace. Ah, il mio umore va su poi giù, dice. Sì, è una canzone un po' introspettiva. Mi piace che gli artisti si mettano così a nudo, ecco, nelle canzoni. Carina. Ora passiamo alla prossima, che si chiama Show Me Love, quindi un bel titolo in inglese, featuring Capo Plaza. Ok, allora Capo lo conosco ovviamente e adoro vetri neri. Anche questa, raghi, un po' estiva, eh. Vieni qua, premi quell'acceleratore, brum brum. Ok. Sì. Ta-ta, sì, tipico reggaeton. Non esiste un'altra con le stesse vibes. Da bad, oh yes. Yes, mi piace quando fanno il duetto nelle canzoni d'amore. Hai preso anche lui il verso di Anna.
Ok, you gotta show me love se mi ami, se ci tieni. Dura pochetto, perché dura solo 2 minuti, però non era male, anzi, un bel momento per ballarsela. Andiamo ora a una che aspettavo tantissimo di ascoltare, ovvero Mulan featuring Tony F. C'è poco da dire, Tony quest'anno è il main rapper uomo in Italia, superando anche effettivamente il mio caro Sfera. Questa base comunque già ci sta dando bad bitch vibes tantissimo. Oh, long hair black come Mulan. Ma non pensavo ti fumassi il crack. Sto per indemoniarti dalla bamba. Quasi mi fanno pietà. Sognano tutti di stare con Anna, ma nessuno ce la fa. Non promuoviamo le droghe pesanti. Il culo non ti cresce, 20k sono per le tette. Farebbe di mano per tutte, passano dal Tony F. Sì. Ok, lui lo stallo in italiano, ragazzi. Mi succhia tutto come una vampira. Sono un vero stallone italiano. Ecco, abbiamo lo stallone italiano e la Megan Thee Stallion italiana. Questa totalmente gangsta mood, raga. Proprio cattiva. Yes, ci piace questo mood un po' stronzetto. Passiamo alla prossima. Why You Mad? Yeah. Spende spando a Milan come una bimba fissata. Mi dato forte, vado in studio tutta messa male. Faccio dance con il cash, that's why you mad. That's why you mad. Cioè sembro Tom Brider, rapper vecchiato Joe Biden, cambio cappello. Certo che minchia, ci serve un bot di inventiva per le barre. Quanto sono brava, senti questa merda impara. A proposito che dicevo di Megan Thee Stallion, la base qua è Anna che fa se sentite. Ah, ok, vedi. Però è la verità, stay mad. Ostento quanto sono figa, perché, cioè, me lo posso permettere. Perché onestamente, come me, non lo sta facendo nessuna. Adoro che Anna se lo dica da sola, però gliel'avrei detto anch'io, glielo dicono tutte. Ed ora passiamo alla traccia che io non vedevo l'ora di ascoltare, ovvero Hello Kitty featuring Silly Ellie. Raga, finalmente entriamo nella mia merda. Ed è già la production hyper pop. Let's go. Non gli sticker di Kuromi sulla carta di credito, totale. Oh! È soltanto una pick-me. Ok. Sì, cioè questo è l'emblema della girly invece, raga. Sì, cazzo! Non l'ha detto davvero. Ha citato Aisha Erotica. Io non saprò chi è Nicki Savage, come cazzo si chiamava, raga. Ma voi non sapete chi è Aisha Erotica e questo è un male. Anzi, se sapete chi è Aisha Erotica, scrivetemi qua sotto un bel cuore rosa. Hello Kitty. Sì, raga, cioè adoro le canzoni che non si prendono sul serio. Io scommetto che ci sarà un botto di gente che prenderà per il culo sta canzone, ma non avete capito un cazzo, raga. Filielli. Ah! È stato bellissimo, Anna, grazie, grazie davvero. Andiamo alla penultima traccia che si chiama Amore da piazza. Questa qua era già uscita, raga, mi pare di sì. O forse no, avevo solo sentito la base quando erano usciti i vinili. Però sta base la conosco. Oh, ok. Sì, questa è praticamente tutta cantata. Porto vibes e qualche bitch. Totale anch'io. Oh, una figata comunque che lei una volta ascoltava quelli che adesso le chiedono il fit. Mi dice chiudi gli occhi, ti porterò in un luogo importante. Cerco sempre un amore che mi dia ancora quelle farfalle. Oh, carina. Un amore da piazza che mi porti con lui. Oh. No, vabbè, ma io questi bacini mi sciolgo. E concludiamo con l'ultima traccia di cui ho fatto la reaction, quindi la trovate sul canale. I got it. Il video tra l'altro fighissimo di lei a New York. Se cerchi una tipa che abbia il culo grosso come un airbag, baby I got it. Come se fosse una gara Just Dance. Yeah, baby I got it. Step, no raga, scusate, ma io stasera devo andare al concerto. Ce l'ho di fronte a casa. No, vado. Sì, vado. Anna, aspettami. A few moments later. E
quindi, raga, questo era l'album di Anna Vera Baddy. Non c'è un'altra esponente come Anna adesso in Italia. L'ho ripetuto mille volte durante il video, però è la verità. Ripeto, adoro questa identità di Anna nella sfera rap, che è sì la bad bitch ever, ma è anche molto girly. Si atteggia nel modo giusto, che sia sfacciato, perché comunque nel rap ci sta, ma è anche molto giocosa e molto con un vibe che direste that's so unserious. Davvero, Anna, mi arrivi sempre di più ogni volta, in maniera super positiva, tra l'altro. E ragazzi, voi che cosa mi dite invece di questo album? Vi è piaciuto? Non vi è piaciuto? Scrivetemi qua nei commenti che cosa ne pensate. Se vi è piaciuta la reaction, lasciate un bel mi piace, e se volete vedere altre reaction del genere, iscrivetevi. Qua sotto in descrizione trovate anche tutti quanti i miei social, quindi andatevi a fare un giro, andateli a sbirciare. Noi ci rivediamo al prossimo video, e ciao, ne baby.